In questo ultimo scampolo di primavera, a Firenze, si rivedono i turisti. Sebbene i numeri del pre-pandemia siano ancora lontani, il colpo d'occhio, dopo mesi di deserto, è inaspettato e positivo. Eppure, per alcuni grandi marchi, potrebbe essere già troppo tardi. Ai lunghi mesi di mancati incassi, si sommano canoni d'affitto esorbitanti. E così, nella centralissima via Calzaioli, il caro affitti continua a mietere vittime. E stavolta non si parla di piccole attività familiari o di botteghe storiche, ma di grandi brand multinazionali. Disney Store chiuderà in agosto, come tutti gli altri punti vendita europei. Seguirà Zara in via Kalimala, i cui dipendenti potranno in parte essere trasferiti ai Gigli. Una sorte migliore toccherà invece a Coin, che dal 31 luglio tirerà giù il bandone, ma si trasferirà nei locali dell'ex Cinema Capitol in Piazza del Grano. Con più di 150 posti di lavoro a rischio, i sindacati hanno chiesto l'apertura di un tavolo di crisi e il comune ha risposto positivamente. Ma tra i clienti, grande è il dispiacere. Secondo me il fatto che chiuderanno sarebbe una grande cavolata, perché comunque sia uno store in città fa sempre comodo. Bellissimo, cioè. È un'esperienza per tutti, grandi e piccini. È un peccato sì, perché questa comunque è una bella catena, e presente in diverse città in Italia e anche nel mondo. Personalmente l'ho vista anche all'estero. Quindi sicuramente è un peccato, però voglio dire, se questa pandemia ha creato una situazione per cui i vertici hanno deciso così, ci dispiace sinceramente, perché anche per i bambini. Voi siete clienti abituali? Sì, è tanti anni oramai, sì. Tanti anni noi veniamo, ci dispiace, sinceramente dispiace. Mi dispiace perché un negozio che andava abbastanza bene, penso e credo con prezzi discreti, per cui penso un po' per tutti, che si possono permettere un po' tutti. Esatto. Pare che sia una delle vittime del caro affitti e dei turisti che sono mancate quest'anno. Allora quello lo trovo giusto, perché caro affitti sicuramente perché è una cosa vergognosa. Qui in centro poi